Amore per me è uno sguardo complice con l'altra persona. Amore per me è una carezza da qualcuno a noi caro. Amore per me è un sorriso spontaneo. Amore per me è un gesto inaspettato, un abbraccio da dietro. Amore per me è avere la fiducia in se stessi e accettare qualcosa che per un altro è un difetto mentre per noi è un pregio. Amore per me è scambiare un sorriso con qualcuno che non si conosce per strada. Amore è preoccuparsi per il prossimo. Amore è prendermi cura dell'altro. Amore è cucire le ferite dell'altro e provare a dimenticare i ricordi brutti e a crearne di nuovi, molto più belli. Amore è avere la libertà di dire o fare qualcosa sapendo di non essere giudicati. Amore è riuscire a capire una persona anche solo con uno sguardo. Amore è alzare gli occhi al cielo ogni volta che l'altra persona fa una battuta stupida. Amore è guardare il cielo insieme e fare progetti per il futuro. Amore è sfiorarsi le mani ed esserci nel momento del bisogno. Amore è guardarsi sapendo che comunque vada resterà una delle persone più importanti della nostra vita. Amore è non rimpiangere niente, anche quando si vorrebbe dimenticare tutto. Amore per me è prendersi il dolore degli altri pur di allevare il suo. Amore è avere armi senza ferire. Amore è un nonostante tutto, ma avere il coraggio e la forza di poter andare avanti insieme e felici. Ricordatevi, l'amore è quella parte di follia che rende fantastica la nostra realtà. Per me l'amore è quel sentimento che arriva quando meno te lo aspetti, un uragano di emozioni che ci coglie impreparati. Quando si parla di amore, si pensa subito al sentimento che si può provare verso un ragazzo o una ragazza. L'amore è universale e lo può essere per qualsiasi cosa o persona. Possiamo provare amore verso un animale, verso un fratello, una sorella o dei genitori. L'amore è quel posto sicuro in cui cerchiamo di rifugiarci nei momenti tristi e bui. L'amore rende migliori, ci arricchisce. Secondo me, chi non ama non potrà mai realizzarsi nella vita e si sentirà sempre solo e vuoto, perché l'amore ci fa battere il cuore e può darci la forza che da soli non avremo mai. Difendendola in ogni circostanza e rimanendo sempre accanto a lei. L'amore per me è come un seme che pianti, lo innaffi e te ne prendi cura giorno dopo giorno, fin quando sboccia un bellissimo fiore. L'amore per me è come l'ossigeno, perché sappiamo che senza di esso noi non sapremmo vivere. L'amore per me è una caccia al tesoro, gli indizi, i segni del destino. Lo cerchi e poi trovi il tesoro. Tutti lo troveranno, chi prima e chi dopo. Guardatevi intorno, cercate l'amore, trovatelo, perché non esiste emozione più grande di quando si è innamorati e la vostra vita dipende totalmente da un'altra persona, che non ti senti più solo e che non ti senti più escluso dal mondo. Innamoratevi, trovate il coraggio di farlo, aprite il vostro cuore, buttatevi e se va male pazienza, tutti soffrono, ma non smettete mai di credere nell'amore. Ciao a tutti ragazzi, oggi vi parlo dell'amore. Beh, che dire a riguardo? L'amore è un mix di emozioni, sensazioni, pensieri che ti travolgono quando meno te lo aspetti. L'amore irrompe nelle nostre vite e le stravolge. L'amore è voglia di condivisione. Condivisione di momenti, che questi siano belli o brutti, non ha importanza. L'amore è una persona, un luogo o un ricordo. L'amore è complesso, ma nella sua complessità resta semplicemente amore. Che cos'è l'amore? Per poter definire l'amore per me occorre provarlo. L'amore è un incantesimo che colpisce il cuore e ti fa compiere azioni sorprendenti, a volte anche folli. Amore è donarsi all'altro e comprenderlo. Amore è dare fiducia e tollerare i difetti dell'altro. Amore è prendersi cura e permettere la crescita dell'altro. Amore è guardare con gli occhi dell'altro. Amore è gioia, felicità, passione, ma può essere anche sacrificio, tristezza e sofferenza. Amore è la colonna sonora della vita. Amore è la vita. Ed io voglio vivere e amare. E l'amore è il sentimento più forte e più puro che lega due individui. L'amore è il motore della nostra vita e non si intende solo quello per il proprio partner, ma quello per i nostri amici, per i nostri cari, per i nostri cani, gatti.
L'amore è quando non sai cosa dire, ma dici tutto quanto con gli occhi. L'amore è condividere la propria vita con qualcuno in modo naturale, proprio come respirare. L'amore è dividere in due una porzione di patatine anche quando hai una fame da matti. L'amore è quando mio nonno era in ospedale e mia nonna ha imparato ad utilizzare il cellulare solo per parlare con lui. L'amore è quando provi a trovare una definizione a questa parola, ma in realtà nella tua mente c'è già un nome. L'amore è ovunque e non bisogna cercarlo, bisogna solamente voler amare.